La mia scappatella col gatto finita male Quando il gatto degli altri è in calore Beh la mia è differente Questo è quello che è successo tre anni fa Abbiamo fatto l'amore Al mio gatto non ha red E le è piaciuto fare la gatta morta però eh Si struscia di qua, si struscia di là E il mio pitone non ha resistito Per questa mia scappatella Finita male Il giudice mi ha inferto la peggiore delle pene Devo guardare Barbara D'Urso Per 92 giorni di fila